Ti così scherzi per un romano, con s'aggolo non verso il coro seo, ti vado con di nare italiano, tutto giù in un gapo di naveo, però mi da sorrir tu che zeo, e mi entrega sa sa destra mano, che non sa bene in aquel trenza mueta, pare che si sta mueta e contamela.